crave means thirst or great desire or want intensely. Significa volere qualcosa in modo intenso. In other words, we don't crave, we don't thirst, we don't have great desire. In altre parole, non dobbiamo avere questo desiderio intenso, non dobbiamo avere una sete. Or we don't want intensely human praise. Non vogliamo le lodi così intense delle persone. That's not our job, Questo non è il compito nostro. to seek those things. Ricercare tali cose. John chapter 7. In Giovanni Lastly, 7, come ultima cosa, mabilis ako. sono veloce. Jesus answered them, 16 to 18. Jesus answered them and said, My doctrine is not mine, but his who sent me. If anyone wills to do his will, he shall know concerning the doctrine, whether it is from God or whether I speak with my own authority. Verse 18. Let's read all together. Ready? Read. He who speaks from himself seeks his own glory, but he who seeks the glory of the one who sent him is true, and no unrighteousness in him. I want to get to verse 18. Voglio prendere il versetto 18. No, there are a lot of illumination in these verses. C'è tanta illuminazione in questo But versetto. verse 18 tells us, Il versetto 18 ci he who dice: speaks for himself chi parla di suo seeks his own glory, cerca la propria gloria. or own promotion in other In translation. altre traduzioni, le proprie promozioni. In other words, don't strive after promotion, In altre parole, non ricerchiamo le promozioni. or don't seek your own glory. Non ricerchiamo la nostra gloria. Don't go after promotion. Non dobbiamo cercare, sforzarci di ottenere promozioni. Don't try to get your own promotion. Non cerchiamo di ottenere le nostre In other words, promozioni. don't do any kind In altre parole, non fare nessun tipo. or thing that try to promote yourself. O fare cose che cercano di promuovere noi stessi. Hayaan natin ang Diyos ang gagawa ng promotion po natin. Can you say amen? Ma lasciamo che sia Dio a fare la nostra You know, this is promozione. very important. Sapete, questa è una cosa If importante. you really want to live Se volete davvero vivere this Christian life in this earth, questa vita cristiana qua sulla terra, don't seek for promotion. non ricerchiamo le promozioni. Don't strive after promotion. Non sforziamoci di ricercare queste Watch this verse, promozioni. Psalm 75, verse 6 to 7. Let's read all together. Ready? Read. No one from the east or the west or from the desert can exalt themselves. It is God who judges. He brings one down to exalt another. Very powerful verse, this last verse. Questo ultimo versetto è molto potente. Dito po ang tingin. Guardate da questa I want parte. us to understand this very carefully. Voglio che noi comprendiamo questo in modo molto attento. Ang Diyos po ang nagpo-promote. È Dio a promuovere le persone. And the sad thing is, E la cosa triste è, He puts down one and exalts another. Lui abbassa uno per poi esaltare Now l'altro. you can see this one in a negative perspective. Possiamo vedere questo secondo una prospettiva negativa. Hear me, Ascoltatemi, workers of this church, operatori di questa chiesa, or everybody. o voi tutti. If you are working in any position, Se voi state operando in qualunque Be posizione, careful. state attenti. if you are not doing it ayon sa kalooban ng Panginoon, Se voi non lo state facendo secondo il volere del Signore, or you are not faithfully doing it, o se non lo fate in modo or fedele, may kasamang maling ambisyon, oppure è accompagnato da un'ambizione maligna, ayaw ko po mga kapatid na darating po kayo sa versikulong ito. non voglio che vi arriviate in questo versetto. He puts down one Lui abbassa uno and exalt other. per esaltare un altro. I see this one many things Io vedo secondo questo versetto tantissime cose in my Christian walk. nel mio cammino Not cristiano, necessarily in this church. non necessariamente in chiesa. Kung abusuhin mo kapatid, Se voi abusate yung grace ni God, della grazia di Dio, babagsak ka allora noi cadremo. at meron ipapalit ng Diyos. E il Signore metterà in posizione un'altra Mag-ingat po tayo. persona. Quindi stiamo attenti. But we need to understand also Ma dobbiamo anche comprendere that God is a God of warning. che Dio è un Dio che avvisa. God will use people. Dio userà altre persone. God use children, Dio userà i bambini, even your spouse, anche i coniugi, to warn you. per And avvertirvi. even your members if you are a leader of a cell group or anything. E anche altri leader, se voi siete leader di uno studio Kung hindi biblico. ka makikinig, Se voi non ascoltate, darating ang time, arriverà il momento I will lay you aside. in cui Lui ci metterà da And parte. I look to this person who are faithful and I will put in position. E poi metterà in posizione le persone che invece sono fedeli. I hope you understand me. Spero che voi mi I just want to comprendiate. help you mga kapatid. Vorrei soltanto aiutarvi, Every one of fratelli. us. Tutti quanti noi We need to do this one. dobbiamo fare questo. Amen. Amen. Don't seek, don't
don't strive after promotion. Non ricerchiamo le promozioni. In your job, school, ministry, or anywhere, A scuola, al lavoro, qualunque tipo di impiego facciamo, don't go striving or looking for promotion. non siamo alla ricerca di promozioni. Because we have a great God who are expert in promoting. Perché noi abbiamo un grande Dio che è esperto nelle promozioni. Amen. Amen. Because God sees your heart and your faithfulness. Perché Dio vede il vostro cuore e la vostra fedeltà in Lui. Amen. Amen. Praise the Lord. I believe that if we are kind of people that God wants us to be, Io credo che se noi siamo le persone che Dio desidera che noi diventiamo, if you really want to walk or follow Jesus Christ in this earth, se volete davvero seguire, camminare e seguire Gesù Cristo in questa vita, we need to deny ourselves. dobbiamo rinnegare noi stessi. We pick up our cross. I am an everyday Christian. Prendiamo la nostra croce, sono un cristiano che è ogni singolo giorno cristiano. And we need to lose our life in E Christ. dobbiamo perdere la nostra vita in Cristo. At kung gagawin po natin ito mga E kapatid, se noi faremo queste cose, fratelli, ilalagay po tayo ng Panginoon kung saan dapat tayo. allora il Signore ci metterà nella posizione in cui dovremmo noi effettivamente stare. Ilalagay tayo ng Panginoon kung saan niya gusto. Ci metterà dove Lui vuole che noi siamo. Ilalagay niya tayo sa tamang lugar at the right time. Lui ci metterà nel luogo giusto e nel momento giusto. Mabibigla ka na lang kapatid. Voi sarete sorpresi Bakit ka nandyan? perché sarete lì, Kasi nakikita ng Panginoon perché il Signore vede ang puso po natin. il nostro cuore. Amen? Amen. So I'm encouraging you, E church. quindi io vi incoraggio, Chiesa, Be faithful where you are. siate fedeli ovunque voi Anong siate. ginagawa mo sa Panginoon? Cosa fate per il Signore? Kung saan ka ipinosisyon ng Panginoon, Dove il Signore vi ha posizionato? just be faithful. Siate fedeli. You know what, mga kapatid, God is so amazing sometimes. Sapete una cosa? A volte Dio è così meraviglioso. Kung minsan mahirap intindihin. A volte è difficile In my comprendere. experience, Basandomi sulla mia nung nag-umpisa esperienza. po ako sa ministry, Quando ho iniziato col ministero, many times, molte volte I said to our leaders, no. ho detto ai nostri leader di no. Many times. Molte volte. Because I'm afraid. Perché avevo paura. I don't have the confidence. Non avevo la fiducia. Can you lead the young people? Puoi condurre i tuoi giovani. Can you teach? Can you preach? Puoi insegnare, puoi predicare. Now I realize, Ora mi sono reso conto. I can boldly say now, Adesso posso dirlo con audacia. God is speaking to me through my leader. Dio stava parlando a me tramite il mio leader. You know, mga kapatid, I did not plan to preach in front of a pulpit. Sapete, non avevo mai pianificato nella mia vita di predicare davanti al pulpito. Mahihain po ako. Sono una persona timida. Bago ako nakakilala sa Panginoon, mahihain po ako. Prima di conoscere il Signore ero molto timido. Kapag ako'y nagsalita, hindi po straight. Infatti quando parlavo non parlavo direttamente. Mahirapan akong mag-pronounce ng words. Io trovavo molta difficoltà nel pronunciare le parole. And para sa aking pansariling pag-unawa, sapat na yon para I say no. E per me, secondo come io pensi io, per me era abbastanza dire di no. One day I Ma realized, poi un giorno mi sono reso conto the head of the church, che il capo della chiesa he gave his life to me, ha dato la sua vita per me, touched my life. ha toccato la mia vita. Now I have the opportunity Ora ho l'opportunità to give him my life di dare la mia vita a Lui as a living come sacrifice. sacrificio vivente. When that heart touched me, Quando questo cuore mi ha toccato, I decided allora ho to deciso follow Jesus. di seguire Gesù. No turning back. Non si torna indietro. Nung nabautisman po ako ng Holy Spirit, Quando sono stato battezzato dallo Spirito Santo, everything changed. tutto è cambiato. The boldness came. L'audacia è venuta. Hindi na ako nahihiyang magsalita. Non mi vergognavo più di parlare. And I have the confidence, I realized the confidence that I have because of Christ E Jesus. poi mi sono resa conto di avere la fiducia grazie a Gesù Cristo. I'm telling you this one, mga E vi kapatid. sto dicendo questo, Maybe some of fratelli. you, Magari alcuni di voi. God is calling you to something. Dio vi sta chiamando per fare una I'm cosa. telling you, E vi dico, before it's too late, prima che sia ormai troppo you need to obey tardi, the Lord. dovete obbedire il Because Signore. one day, Perché un giorno He will ask you. Lui vi chiederà. Hindi niya sinabi kung kung ano ang ginawa mo sa calling mo sa kanyang buhay. Lui non ti dirà che cosa hai fatto per la tua chiamata nella vita. Hindi niya tatanungin kung anong ginawa mo. Non chiederà cosa hai fatto. That's what I say. Questo è That quello should be che what I vuole say. dire. Questo è quello che vuole Ang dire. tatanungin niya, kapatid, kung naging tapat ka ba sa specific na tawag niya sa buhay mo. Ma quello che vi chiederà è se voi siete stati fedeli nella cosa specifica che vi Can you avete give me a fatto. name you know who are mightily used by God? Come on, help me. Riuscite a darmi un nome di chi è stato usato in modo Come on, help me, potente? church. You can speak loud. No,
who is still alive today? Che è ancora vivo. No, that's valid, burning, it's okay. Huh? Come on, help me. This is not a trick question. Okay? Who? Huh? Jobel? What else? Brother name. I mean those preachers or big ministries. Come on, help me. Joseph Prince. Joseph Prince, what else? Franklin? Who else? Billy Graham. Josh Mayer. Joyce Meyer. Come on, listen to me very carefully. Ascoltate attentamente. Listen to me very carefully.